I can settle down and be doing just fine till I hear an old train rolling down the line. I love you, baby, but you gotta understand, when the Lord made me, He made a rumbling man. Simone è un punto di riferimento di tutti noi, ma non è una risposta di circostanza. Comunque la mia affermazione è perché mi viene da dentro. La pizza che fa lui probabilmente io non riesco neanche a ripeterla, nel senso la potrei solo copiare, perché lui gli arriva veramente da una cultura del cibo e che non sto inseguendo, sto cercando di acquisire frequentando chef, cercando di informarmi, però probabilmente io sono più per la parte sotto della pizza, cioè diciamo il disco di pizza, ecco. L'abbinamento pizza che ha fatto Simone con la traccia di questa canzone, che è bravissimo, l'ha cantata, ha avuto una parte molto leggera, poi ha avuto un acuto e una passione, un trasporto. Io penso che la pizza di Simone rappresenti la ricerca, la passione e quant'altro, quello che c'è dietro a tutto quello che lui ha fatto. Questo abbinamento terra-mare, cioè nel senso che è riuscito a creare questo abbinamento, per me è fantastico. Ho visto la croccantezza, ho visto comunque una ricerca della materia veramente importante, ti dico, nel colore e anche probabilmente nel sapore. Non me l'ha fatta assaggiare, a farmela assaggiare. A me piace molto come lavora Simone.